E benvenuti a questa edizione straordinaria di IVTV 24 Baltimora. Trumbled, giovane ballerina del Corny Collins Shoe, è appena evasa dall'istituto di detenzione femminile di Baltimora. Le autorità ritengono che possa essere stata aiutata da uno dei più promettenti idoli dei teenager, e cioè Link Larkin. La polizia ha già messo una taglia sulle loro teste. Chiunque li abbia visti, informi subito le forze dell'ordine, oppure se le linee sono intasate, sparate a vista. Buon proseguimento di serata. Tracy, vieni. Sì. Tracy, vieni. Mamma, mamma, dobbiamo proteggere Tracy. Seaweed, vuoi nasconderla da noi? Sì. E perché non ci hai pensato prima? Bene ragazzi, mancano solo 24 ore alla diretta. Abbiamo poco tempo e dobbiamo convincere Corny ad aiutarci. Ragazzi, sapevate che non sarebbe stato facile. Quando si vuole avere qualcosa, bisogna avere il coraggio di lottare. E questo è il mio sogno, che qualcuno possa dare un giorno a tutto questo la giusta ricompensa. Sono stata molto più tempo di voi a fissare quella porta. Quale porta? La porta principale. Qua. Vedo che ci sarà l'uomo giusto che per noi lotterà. I have a dream. Dentro me come un pianto. Abbandona mai, dentro me voglio che quel sogno sia realtà e quel giorno cercherò. Convinto di combattere per la sua, per la nostra libertà. Cercherà, cercherà di convincervi a marciare. Dei neri riscatterà.
nessuno? Boo! Ci sono cascata. Benvenuta nel mio negozio. Se non riuscissi a farla ridere, vorrebbe dire che si è tirata la pelle. Cosa posso fare per lei? Qualcosa per il marito? Oh, vede, non c'è nessun marito al momento. Sono sola. È una bella donna come lei. Mio marito è morto, soffocato accidentalmente dal suo cuscino. E lei quindi ha bisogno di un uomo? Sì, lei mi ha proprio capita al volo. Io ho davvero bisogno di un uomo. Portate il pollo! Cielo! Tua moglie! Che cara! Amore, il pollo! Il porco! Amore, ti posso spiegare? Cosa c'è da spiegare? Non ti voglio più vedere! E stanotte dormi in giardino nella cuccia del popotamo! Ma tesoro! E tu vattene, squattrina! Tesoro, tesoro! Tesoro non c'è! Tesoro, guardami! Ci capicchiondo l'occhi! Tesoro, non è come pensi! Invece sì! Mi ho visto io con i miei occhi! Edna, tu lo sai, questi occhi non hanno mai guardato nessun'altra donna! Questo cuore batte solo per la taglia 60! Ma non crederai che io, vero? Beh, capisco che è una bella donna. Ma mi fa sentire vecchia! Vecchia? Tu? Ma se sei una trottolina scattante! Passano gli anni, tra noi niente inganni, sono sempre più cotto di te. Oggi le donne si accorcia le gonne, ma sci come te non ce n'è. Sei un vecchio vino d'annata, amo il sapore che hai. Sei come una malattia che per fortuna non si può mandar via. Passano gli anni, il tempo è tiranno, c'è anche chi dice così, ma il tempo per me invece è un regalo, un giorno in più con te. A passo di twist, di sambo, di tap, io ti bacio solo con il caschetto. Tu non invecchi mai, il tempo non passa per te. Passan le mode, l'amore non scade, se tu conservarlo saprai. Oggi i capelli sono più cotonati, ma tu sempre meno ne hai. La fronte è sempre più alta, già vedo una piazza quassù. Però non è perso il tuo smalto, ed ogni giorno luccichi di più. Fare la pace, lo sai che mi piace, non so resisterti mai. C'è una qualità che pari non ha, che adoro in te. Mi parti da lì, con quegli occhioni così, qualsiasi cosa ti perdonerei. Tu non invecchi mai, passa per te. Sei come un mobile antico, gli anni son la tua virtù. Sei un'auto da collezione che corre meno ma vale molto di più. Si passa il tempo ma ogni momento è bello passarlo con te. Noi restiamo qua per l'eternità e ci separerà. Soltanto io so i difetti che hai,
e con nessuno ti cambierei. Sei sempre mon amour, il tempo non passa per te. Da oggi è così, il tempo non passa. Giovanni, quando mi sono a baciare? Sì, infatti, che schifo. Beh. Ma non è che è obbligo? No, non è obbligo. Cioè, teatro funziona, teatro. No, sì, funziona. Noi vorremmo evitarci questa cosa, dico, capite che in sala ci sono famiglie, ci sono bambini, quindi evitiamo. Poi c'è anche il mio capo, Paolo, per favore non licenziarmi domani, che se no domani sarò un uomo disoccupato. Ecco. Io ho mia moglie, ho mia figlia. Per forza. Vabbè, Alfred. Grazie. Io mi mangiai cipollina prima dello spettacolo. Eh? Oh. Server, attacca la base, dai. Non puoi negare che... Oh, caro, il tempo non passa. Non passa per te, non passa per te, non passa per te. In diretta dai magnifici studi della nostra TV, lo spettacolo che tutti stavate aspettando, Miss Fresca e Bella 1962. Ciao, Corny. Offerto per voi dalla Lacca Diamond Glass. Se tre capelli tu vuoi dei diamanti, ti basterà un soffio del mio spray. Avrai milioni di spasimanti, il segreto è nel soffio del mio spray. Se mentre balli il tuo ciuffo si arruffa il tuo look, rischi di rovinare. Ma questa lacca lo blocca, immobilizza la ciocca, neanche un tornado ti spettinerà. I tuoi capelli trasforma in gioielli, non puoi fare a meno del mio spray. Se la tua testa è un nido, un cespuglio, svanisce il tuo sex appeal. Sei biondo corvina, rosso brunetta, segui il consiglio, compralo in fretta, compralo, tanto lo sai, puoi fidarti di me. È assicurato, tanto sai, ti puoi fidare di me. Compra anche tu il nuovo spray Diamond Glass. Sei biondo corvina, rosso brunetta, segui il consiglio, compralo in fretta, compralo, tanto lo sai, puoi fidarti di me. È assicurato, tanto sai, ti puoi fidare. Baby, mi sa che hai bisogno anche tu di una spruzzatina. Bene, bene, ed ora è il momento della nostra sfida di ballo per il titolo di Miss Fresca e Bella 1962. Facciamo entrare le nostre ragazze. Shelley! Loen, ed infine la nostra tre volte campionessa Amber. Presidente, questa canzone è tutta per te.
Signori e signori, tra pochi istanti conosceremo il nome della nuova Miss Fresca e Bella, edizione 1962. Vedo entrare la busta. La finale di stasera è stata veramente carica di suspense e ricca di sorprese. È dunque mio il compito di annunciare che è arrivata la valanga! Non fermare la valanga che romba dentro te. Sembra un terremoto, balla e chiederti perché. E non cercare di frenarti, tanto resistere non puoi. Perché il mondo ti gira una trottola che ti sollevi, che il cuore si rotola e fa mille giri sul tempo, ti seguirai con me. Muoviti così, sincronizzati su di poi e poi. Lo senti il battito frenetico, dinamico in noi. Il tocco magico che sblocca, sblocca quella sua. Trascinare, ridi, abbandonati perché siamo incollati noi due, siwi, che ora nessuno ci staccherà. Perché il mondo che gira la trottola, che ti sollevi, che il cuore si rotola, fammi le giri sul tempo, ti seguirai con me. Muoviti così, apri bene quegli orecchie e poi senti la musica che balla fulle tremole noi. Allora tu stesse che sciocca mi scatenati insieme. L'oceano più blu, poi si fionda sul mio cuore dentro. Ci sei tu che mi sbagli con un cuore, io percolo se tu sei qui. Muoviti così. Sapete, abbiamo tenuto le linee aperte per tutto il tempo del ballo. Nella storia di questo concorso non c'è mai stata un'ondata simile di voti arrivata così all'ultimo momento. Baltimora ha scelto la sua nuova vincitrice. Miss Fresca e Bella 1962 è Ines Stark! Vieni, avvicinati! Ha ricevuto un'ondata di voti, però. Non è possibile.
Chiunque balli durante la gara può essere il vincitore. È la regola numero 31 del paragrafo 5, giù in fondo alla pagina. Guarda bene. E così, mia cara Ines, diventi pure la prima ballerina del nostro show. Signori e signori, il Corley Collins è ufficialmente integrato! Non è possibile! Beh, questo è sicuramente un errore. Sì, infatti. Mia mamma ha truccato le schede anche quest'anno. Ehi. No. Molla l'osso, bellezza. Velma? No, Velma? Non è vero. Il capostruttura ti ha appena licenziata. Non posso essere licenziata. E invece sì. Corti, ti prego. Fa qualcosa. Non ci penso neanche. Non ci penso neanche. Qui oggi stiamo scrivendo la storia. I telefoni stanno letteralmente impazzendo. Ha telefonato il governatore e concede la grazia alla nostra Tracy. E per scusarsi, la Lacca Diamond Glass le offre una borsa di studio per una prestigiosissima università. E non è finita qui. Per te, Link, è pronto un contratto discografico. E vai! Peccatore, peccatrice, peccatore! Di polvere siete e in polvere ritornerete! Che ridi? Scomunicata! Vediamo! 1, 2, 3, scomunicata! Penny! È pazza! Dov'è mia figlia? Penny! Non sono io! Mamma! Sono... Oh. Penny, tutto bene? Ma che fai vestita così? Mamma, sono io. Mi stai riconoscendo? Oh! Sono una bellissima ragazza ora. Il merito è tutto di Seaweed e di Tracy. Gioia! Ma lo dicevo che era una brava ragazza quello Tracy! E tu? Cioccolatino al rum. Fatti assaggiare. Signora. Ma signori, questo è il futuro. Signora. Fame che c'è dentro di me, la vita che mi stuzzica, che mi sveglia come un caffè. Ho un gusto ricco per calorico, prova ad assaggiarlo dai, perché il mondo ti gira una trottola che ti sollevi nel cuore, si rotola e fa mille giri sul tempo che seguirai con me. Grasso è bello, sì, sincronizzati sul ritmo e poi lo senti battito frenetico, dinamico in noi, quel tocco magico che sbocca e scocca quella scintilla in te. Muoviti sull'onda che rimonta dall'oceano più blu e giocando si nasconde e si rituffa laggiù. Non soffocare questo brivido ma libero e pieni dai. Muoviti così. Brava, sei mitica, brava. La signora Boccoli d'Oro vada in pensione. Senti questo treno che ora fischia dentro te, è futuro che passo sta qui, tu non perdere un perché, appartiene al passato ormai, perché il mondo che gira è una trottola che ti solleti, che il cuore si rotola e fa che ne giri sul tempo che seguirai con me. Grasso è bello, sì, apri bene quelle orecchie e poi senti la musica che balla frulle e tremole noi. Allora pensaci che sciocca mi scatenati insieme a me. Muoviti sull'onda che rimonta dall'oceano più blu, poi si fionda sul mio cuore dentro. Ci sei tu che mi sballi come un folle, io barcollo se tu sei qui.